C'è qualcuno? I miei amori Sembrate angiolenti Sembrate angiolenti Io vi prometto che sarò sempre con voi Sempre e comunque Nessuno ci separerà, capito? Ti prego, si buono, fammi parlare con lei Lei permesso con la strega, permettimi di farlo con lei No, Margherita, è ben diverso, lo sai No, Fatine Per un momento ho creduto Eppure Sento che c'è qualcuno Margherita, ora basta Lei si sposerà, hai voluto aiutarla Sono tutti felici, mangeranno struzzi Fernici Struzzi, non correggermi Dicevo, sono tutti contenti Perché complicare le cose? Devi tornare su, non puoi rimanere con lei Lo sai, il tuo posto è qui in cielo Coraggio, ritorna Se mi gira ti regalo anche le ali, promesso Mamma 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 Chi c'è? Chi c'è? Va bene, hai ragione, meglio che vada Ciao, figlia mia Mamma Chi c'è? Federico Sei tu? Che succede? Chi è là? Kongo Che ci fai qui da solo? Chi ti ha messo qui? Anche tu senti qualcosa? Perché io sento qualcosa, ma non vedo niente Non capisco C'è qualcuno? C'è qualcuno? Ti amo, Flora E ti amerò sempre Il mio cuore è con te Ma promettimi che non ti sentirai mai più sola Devi sapere Che quando sentirai un ispiegabile profumo di margherite Significherà che la tua mamma è lì Vicino a te Che ti osserva e ti protegge Questo profumo Brava Sì, tesoro Sono io Ti guardo e capisco Che sarò sempre in debito nei riguardi della vita Sì, felice Te lo merito Come nessuno al mondo Sì, molto felice, amore Addio Mamma Mamma, dove vai? Mamma, tu sei qui con me Mamma, tu sei qui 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 Grazie a tutti